Voltare a sinistra Tenersi a destra e poi voltare a destra Voltare a destra Tenersi a sinistra e poi voltare a sinistra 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 Tenirsi a destra. Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Grazie a tutti. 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 Tenersi a destra e poi voltare a destra. Voltare a destra. Andare dritto. E' stato un bel viaggio. Grazie a tutti. Grazie a tutti.